Buongiorno a tutti, io sono il dottor Angeloni, sono il direttore della ginecologia e ostetricia di Piave di Sacco. Come vedete alle mie spalle dal logo aziendale facciamo sempre parte dell'azienda USL 6 Evuganea e oggi l'argomento che andremo a trattare sarà quello delle problematiche del pavimento pelvico, che poi si traducono in quelli che sono i problemi dell'incontinenza della donna. Uso genericamente il termine incontinenza in quanto non c'è cioè l'incontinenza, prolasso, tutta questa serie di problemi che riguardano le problematiche del pavimento pelvico, del perineo femminile. E in questo grande gruppo c'è il prolasso genitale, il prolasso semplicemente dell'utero, il prolasso, abbassamenti della vescica e quindi tutte le problematiche legate all'incontinenza urinaria e anche posteriormente il prolasso della mucosa della parete vaginale posteriore, quindi quelle che sono le problematiche della incontinenza fecale o anche quello che è anche l'ostruzione fecale. Quindi non sempre quando parliamo di problematiche del pavimento pelvico parliamo di incontinenza, ma ci sono anche alcune situazioni dove possiamo avere sia l'ostruzione minzionale o anche l'ostruzione, quindi la stipsi, la difficoltà ad andare di corpo. Negli ultimi tempi a Piove di Sacco abbiamo e siamo riusciti ad organizzare un gruppo multidisciplinare e siamo in grado in questo modo di prendere in carico tutte quelle che possono essere le problematiche della donna che presenti appunto uno o più di questi fattori che coinvolgono appunto la statica del pavimento pelvico. Ho portato a titolo esemplificativo, questo è il bacino. Vedete, è un insieme di strutture anatomiche molto molto complesse e in pratica in questa, adesso molto genericamente, in questa specie di imbuto che è appunto il bacino della pelvi, ci sono tutta una serie di strutture che possono essere più o meno coinvolte in tutte quelle che sono appunto le problematiche del pavimento pelvico. Fondamentalmente abbiamo detto che anatomicamente parliamo di vescica, utero, quindi apparato genitale e vagina e posteriormente del retto, quindi dell'intestino. Dicevamo, abbiamo costituito questo gruppo multidisciplinare proprio per poter valutare complessivamente quella che è la problematica della donna che presenta appunto qualche difetto del pavimento pelvico. Non sempre, non tutte le situazioni di alterazioni del pavimento pelvico necessitano di una terapia chirurgica. Abbiamo anche uno spazio dedicato alla terapia riabilitativa e a questo proposito c'è anche il coinvolgimento sia del neurologo che del riabilitatore, oltre che al ginecologo, urologo e chirurgo generale. Perché? Perché in qualche caso un difetto iniziale dove la sintomatologia non è ancora abbastanza importante, insomma, ci sono delle situazioni dove il miglioramento della condizione della donna può essere suscettibile ancora semplicemente con una terapia riabilitativa.
Dal punto di vista pratico non siamo riusciti a strutturare correttamente in maniera tale che possa essere prenotabile dall'esterno, quindi con la semplice impegnativa del nostro medico di base, una richiesta, una visita multidisciplinare per problemi del difetto del pavimento pelvico a causa dell'epidemia, della pandemia, anzi in corso del virus, e quindi per una serie di necessità di riorganizzazione delle attività ospedaliere, di problemi gestionali e quant'altro, al momento bisogna sempre passare tramite una visita specialistica, ginecologica, urologica o proctologica, per poter avere un primo accesso alle nostre strutture e quindi essere presa in carico per una migliore valutazione di quella che è la problematica. Ho dimenticato di dire a livello dell'introduzione che se qualcuno che sta seguendo la diretta avesse dei dubbi, delle domande, noi stiamo registrando il tutto, teniamo anche nota delle vostre domande e nei limiti del possibile a qualche domanda risponderemo già direttamente in diretta. Per tutto il resto vi daremo poi delle risposte personali per tutto quello che appunto sono state le vostre richieste del caso in questione. Per continuare il nostro discorso, avevo pensato anche di aiutarmi un po' per avere un filo conduttore su quelle che possono essere state sia alcune situazioni, luoghi comuni del passato e quelle che vanno in qualche modo diciamo riviste, perché alla luce delle attuali evidenze scientifiche, delle nostre conoscenze dell'anatomia, del funzionamento del pavimento pelvico, non sono più da tenere in considerazione come dei fattori, diciamo, particolarmente importanti per valutare i difetti del pavimento pelvico. Nel passato si era sempre parlato, si pensava che la donna che va incontro a problemi di incontinenza, di prolasso, avesse necessariamente delle problematiche legate al momento parto. C'è da dire che questo appunto è il primo dei luoghi comuni da sfatare, perché vediamo problematiche del pavimento pelvico, quindi prolassi, disfunzioni in generale, così siamo più generici, per anche in persone che hanno avuto magari una sola gravidanza e partorito mediante taglio cesareo. Vedete che questo è lo schema appunto di come è messo il bambino con il parto e tutte quelle che sono le strutture coinvolte, muscoli, nervi, vasi. Questo che si vede qui in questa zona è il pavimento pelvico visto dal basso. E tanto per farvi capire la complessità dell'organo, della zona anatomica di cui stiamo parlando, vedete che appunto, come vi dicevo, abbiamo anteriormente la vescica, poi l'utero e dietro c'è l'intestino. Come potete vedere da tutte le didascalie che ci sono, è una zona di una grande complessità anatomica e tutto questo è direttamente collegato l'uno all'altro organo, quindi
in tempi moderni non si può più parlare di soltanto prolasso dell'utero, prolasso della vescica o altro, e soprattutto quella che è la cosa fondamentale da rivedere è che c'è bisogno, per una corretta gestione di queste problematiche, di un approccio multidisciplinare. Quest'altra diapositiva ci fa vedere quelli che sono i legamenti che sostengono, che tengono tutti gli organi, che dovrebbero, o meglio, tenere tutti gli organi al loro posto. Basta che ci sia, è sufficiente che ci sia il cedimento, la lesione traumatica o di tipo invece come perdita della consistenza, dell'elasticità di una di queste fasce, di questi legamenti che qui vediamo rappresentati, che mi porta poi a determinare un quadro di difetto del pavimento pelvico genericamente. Questa è sempre un'altra illustrazione anatomica di come si presenta la situazione. Quindi vedete, è un quadro molto molto complesso dove interagiscono muscoli, fasce, nervi, e tutto è governato appunto dal buon funzionamento di tutte queste strutture anatomiche. In Italia si stima che circa 2 milioni di donne soffrono di problemi uroginecologici e quindi questo comporta dei difetti della statica pelvica, può comportare delle infezioni delle vie urinarie. Molto spesso la donna si rivolge al proprio medico curante e poi successivamente allo specialista, lamentando ad esempio infezioni delle vie urinarie ricorrenti. E questo perché appunto la vescica non si svuota bene. Ma perché non si svuota bene? E allora un esame ginecologico abbastanza accurato metterebbe in evidenza probabilmente un difetto dello svuotamento legato a un abbassamento della vescica su quello che è il piano perineale. Stesso discorso è il problema della defecazione. Tante volte le signore riferiscono una difficoltà ad andare di corpo, una stipsi piuttosto ostinata, che non riescono a risolvere con il cambiamento delle abitudini, delle misure alimentari, che non riescono a risolvere se non con l'aiuto di lassativi, purghe, quant'altro. Ma molto spesso alla base di tutto c'è un difetto del pavimento pelvico che si traduce ad esempio in un prolasso della mucosa rettale e che fa sì che questo poi possa comportare una ostruzione della defecazione e tutti quelli che possono essere i problemi che ne vengono di conseguenza. Il fatto che io faccia fatica ad andare di corpo significa che devo spingere troppo, che quindi poi metto ulteriormente sotto sforzo tutte quelle strutture che abbiamo visto prima nei vari disegni, nelle varie illustrazioni che vi ho fatto vedere. E si crea quindi un circolo vizioso dove la situazione tende a peggiorare sempre di più, sempre progressivamente. Stesso discorso per quanto riguarda la vescica. La donna che appunto ha le cistiti ricorrenti, ad esempio, o perché si alza di notte, è portata a bere poco. Allora il bere poco significa che non si lavano bene le vie urinarie, c'è un ristagno di urina che mi comporta poi la maggior frequenza delle cistiti. L'uso dell'antibiotico in questi casi in maniera a volte anche inadeguata mi crea dei dismicrobismi, e tutto quello che si sta dicendo sull'uso inappropriato dell'antibiotico andrebbe evitato, e questo si può
quasi sempre risolvere o con delle misure appunto di tipo riabilitativo nei difetti più lievi, oppure chirurgicamente. E una volta ristabilita una certa normalità anatomica si risolvono anche tutti quelli che sono poi i problemi di ordine quotidiano, di ordine funzionale. Andando avanti, quindi, quelle che sono le considerazioni da fare, perché ci sono tutte queste donne affette da queste problematiche. Allora, c'è sicuramente da tenere in considerazione un aumento dell'età media. Molto spesso la signora di una certa età, non voglio usare il termine anziano, non si rivolge allo specialista perché dice tanto questi sono interventi che nelle persone anziane non si fanno, quando invece avremo modo di dare una miglior qualità della vita anche alla donna anziana. C'è sicuramente un aumento dell'età lavorativa e quindi un maggior sforzo, un maggior stress, aumento dell'età con attività sessuale e poi alla fine, come ho detto all'inizio, c'è sicuramente un notevole miglioramento di quelle che sono le conoscenze anatomiche, ma soprattutto fisiologiche, quindi funzionali del pavimento pelvico. I luoghi comuni che vanno sicuramente sfatati, non che queste cose qui non abbiano più la loro importanza, ma sicuramente non sono più dei fattori da ritenere fondamentali, come il numero di gravidanze, il numero di parti, se si è partorito dei bambini anche grandi, se e quelle che sono state le manovre ostetriche, lacerazioni, l'obesità o le abitudini di vita lavorative. Non sto dicendo che questi fattori non siano importanti, ma non si può più assolutamente dire che il deficit del pavimento pelvico possa essere legato solo al numero dei parti o al fatto che i neonati erano di alto peso alla nascita. Andando avanti col nostro discorso, questa è probabilmente la pubblicazione che qualche anno fa ha dato un nuovo impulso alla nostra attività, alla nostra pratica clinica. Questo ricercatore ha proposto quella che viene oramai definita la teoria integrale nella gestione delle problematiche del pavimento pelvico, dove oltre a quelli che abbiamo visto prima, essere dei fattori legati alla vita della donna, quindi il numero di gravidanze, l'obesità, il tipo di lavoro che fa e altro, vengono presi in considerazione i danni muscolari, i danni neurologici, i danni vascolari e soprattutto, come vedete sottolineato, i difetti del tessuto connettivo, quindi delle caratteristiche intrinseche di tutti quei tessuti che fanno da elastico, che fanno da sostegno agli organi che si trovano nel pavimento pelvico ed eventuale precedente chirurgia pelvica. Queste sono le due problematiche fondamentali. Una delle domande che faccio sempre di solito a tutte quante le signore che vengono in consulenza per queste problematiche è se la mamma o sorelle più grandi avessero avuto questo tipo di problemi qui, e molto spesso, indipendentemente da quelli che sono gli altri fattori che abbiamo visto in precedenza, molto spesso mi dicono sì, anche la mamma è stata operata di prolasso quando aveva 50-55 anni, anche l'altra sorella che ha un anno o due più di me ha lo stesso tipo di problemi, e molto spesso mamme, sorelle, insomma la famiglia
hanno una storia, diciamo un'anamnesi completamente diversa, e quindi ci fanno pensare e ritenere che quello che avevamo detto e pensato nel passato, tipo la storia ostetrica della paziente, non abbia una diciamo, incidenza particolarmente importante nella evoluzione di queste problematiche qui. Come vedete adesso è inutile stare qui a soffermarsi, perché questa non è e non deve essere una lezione accademica, però vengono ben individuate tutte quelle strutture che svolgono diciamo, dei ruoli importantissimi nella gestione della statica del pavimento pelvico. E l'autore appunto di questa pubblicazione, a me piace sempre citare questa illustrazione in particolare, assimila la statica del pavimento pelvico ai ponti sospesi, questi con le corde, ponti tibetani che dir si voglia. Quindi nel passato molto spesso che succedeva? Quando non c'era un approccio multidisciplinare, io torno sempre su questo aspetto che è la cosa più importante, quando non c'era l'approccio, dicevamo, multidisciplinare, che succedeva? Che il ginecologo correggeva il suo difetto, l'urologo correggeva l'altro, il chirurgo proctologo correggeva la parte posteriore, ma senza una visione d'insieme, e quindi molto spesso si facevano degli interventi, diciamo, non inutili ma insufficienti per ottenere una completa risoluzione del problema della paziente. Andando avanti con appunto la nostra discussione, uno degli altri articoli che mi piace citare, perché porta acqua a quello che è il mio mulino, insomma, è il senso del mio discorso, e cioè che molte persone ci mettono, in questo caso, la bocca, ma nelle mani e nella testa e nel cuore di quante persone, e cioè non possiamo più e non dobbiamo più pensare a una gestione monospecialistica. Bisogna sempre che il caso sia valutato nel complesso dai vari specialisti. Poi, almeno a Piove di Sacco, ci siamo orientati in questo senso, e cioè senza avere particolari campanilismi, ma io ho visto io la paziente, quindi la voglio operare io, è di pertinenza chirurgica o ginecologica, di poter affidare la paziente, o meglio la problematica di quella paziente, al miglior specialista per quello che è il problema. E quindi, se soprattutto parliamo ad esempio di un problema di prolasso del retto, il problema deve essere risolto in primis dal chirurgo che effettua un certo tipo di intervento insieme al ginecologo come completamento. Quindi dovrebbe essere sempre fatta una valutazione di tipo, ripeto, multidisciplinare. Questo è oramai dovrebbe, uso del condizionale, essere l'obiettivo di tutte quante le equip che seguono questo tipo di problemi. Sempre appunto Piove di Sacco, ma questo che vedete era ancora la bozza, ma ormai è diventato definitivo, approvato in regione. A Piove di Sacco abbiamo creato questo percorso diagnostico terapeutico assistito, dove sono presenti tutte quante le figure che possono essere coinvolte nella gestione del pavimento, delle problemi del pavimento pelvico. Quindi la parte di studio, di gestione, di organizzazione, per quello che riguarda USL 6 Ugania e in particolare
l'ospedale di Pieve di Sacco, che è stato individuato come uno dei centri di riferimento per questo tipo di problematiche, è anche diciamo dal punto di vista gestionale organizzata in quello che dovrebbe essere il modo più giusto, più corretto. Sento qui un attimo i collaboratori dell'ufficio stampa se nel frattempo c'è anche qualche domanda, così completiamo il discorso. Allora, una delle domande che ho visto sono abbastanza ricorrenti è se c'è una ginnastica da consigliare come prevenzione. Benissimo. Allora, non c'è effettivamente una ginnastica vera e propria, ci sono una serie di attenzioni, di cose che si possono, che si dovrebbero fare, e a questo proposito, ecco, sempre nel gruppo multidisciplinare è previsto, ma ripeto, per problemi legati al Covid non siamo ancora stati in grado di dare l'avvio, di seguire anche quelle, ad esempio, consigliare un certo tipo di ginnastica nel postpartum, e quindi potremmo dare anche questo tipo di servizio a tutte le signore che hanno partorito e che per prevenire eventuali problematiche possono diciamo seguire quelli che sono i nostri consigli, in particolare quello lì degli specialisti fisiatri e riabilitatori. Non diciamo fondamentalmente poi ci sono tanti consigli, ad esempio io alle signore che mi domandano ma visto il problema che ho, visto il tipo di intervento che ho fatto, vado in palestra, faccio un po' di ginnastica, che cos'è che devo dire al mio istruttore? E solitamente, se sono persone diciamo adeguatamente formate, si può pensare a una serie di esercizi che non mi mettano ulteriormente sotto stress tutta quella che è la muscolatura del pavimento pelvico, e quindi per prevenire in primis questo tipo di problematiche, per rinforzare quello che è il pavimento pelvico, e nei casi dove appunto è stata fatta una chirurgia del pavimento pelvico, anche poi tutte quelle precauzioni per evitare che possa esserci una recidiva. A proposito di recidiva, piccola parentesi, tutte le pubblicazioni scientifiche che si trovano appunto in letteratura evidenziano un alto grado di recidiva di questo tipo di chirurgia. In primis perché forse non era stata studiata bene il caso clinico e quindi era stata proposta un certo tipo di chirurgia che non voglio dire potrebbe essere risultata poco adeguata, ma magari quella che non era la più idonea per la soluzione di quel caso. Poi c'è da dire che nel momento in cui delle equip lavorano su quell'argomento e hanno un'ampia casistica, si seleziona ancora meglio la paziente e si è in grado di indirizzare a un certo tipo di chirurgia piuttosto che l'altra, in maniera tale da evitare questo tipo di problemi, cioè quello che è la recidiva. Poi sappiamo che ci sono alcuni interventi più frequentemente recidivanti rispetto ad altri, che però si possono eseguire per vedere se appunto la situazione con l'intervento più semplice a volte si riesce a risolvere in maniera definitiva, perché nel frattempo sono cambiate le situazioni lavorative, perché nel frattempo la donna è andata in menopausa e quindi la produzione ormonale non c'è più perché l'attività anche fisica è ridotta e quant'altro. Uno dei capitoli molto importanti in questo caso, come dicevo, è la menopausa.
sono quasi sempre problemi che si evidenziano nella donna adulta. Un aiuto, diciamo, abbastanza efficace può venire dalla terapia sostitutiva della menopausa, che io consiglio sempre comunque perché è una terapia sicura, è una terapia efficace e previene o quantomeno sposta di un po' di anni la comparsa di queste problematiche e guadagnare 4, 5, 6 anni nella vita della donna che, come abbiamo visto in precedenza, ha un'età media più avanzata, un'età lavorativa più avanzata, una età, io direi, sociale più avanzata, per cui per fortuna usciamo di più, c'è chi va a ballare anche a 80 anni e se noi spostiamo la menopausa con la terapia sostitutiva di un po' di anni è tutto di guadagnato. Quindi quando il vostro ginecologo vi consiglia la terapia sostitutiva, seguitela tranquillamente e non abbiate paura di eventuali controindicazioni o effetti collaterali. L'unica controindicazione vera è il fatto, quella principale, più importante, di aver o aver avuto il tumore alla mammella. Anche la familiarità del carcinoma della mammella è discutibile come controindicazione. Abbiamo altre. Allora, nella donna può essere sintomatica di quale problematiche o patologie? Allora, l'incontinenza urinaria, diciamo, di per sé è già una patologia. Molto spesso non se ne parla perché la donna, se dice che perde la goccetta di pipì, viene etichettata come donna vecchia, come donna anziana e quindi non voglio dire che si può buttare via, però molto spesso, ad esempio l'incontinenza urinaria da sforzo legata soltanto a una ipermobilità uretrale è un difetto che si corregge con un semplicissimo intervento fatto in day hospital, quindi si fa la mattina e va a casa il pomeriggio senza catetere, senza nulla. Quindi se andiamo a valutare quella che è la perdita della qualità della vita in queste donne e tutte quelle che sono le limitazioni, quindi non posso più uscire, sto attenta, non vado in bicicletta, non vado più in palestra, non vado a ballare perché il saltello e la cosa mi fa perdere la goccetta di pipì e questo mi mette a disagio, devo usare sempre una protezione. Basta semplicemente rivolgersi allo specialista e in alcuni casi il problema è sempre molto, insomma, è abbastanza semplice da risolvere. In alcuni casi l'incontinenza urinaria potrebbe nascondere delle altre patologie e per questo qui mi riferisco sempre al discorso multidisciplinare. Ad esempio, alcune malattie neurologiche possono, sclerosi multipla, essere, diciamo, evidenziate in primis e vengono diagnosticate da un sintomo che non c'entra niente con la sclerosi multipla, perché la donna lamenta l'incontinenza urinaria. Il diabete, ad esempio, è un altro dei problemi che possono favorire la comparsa dell'incontinenza urinaria, però ecco, in quel caso bisogna prima curare la causa principale della malattia e poi passare all'eventuale correzione chirurgica. Sarebbe sbagliato e soprattutto probabilmente inefficace correggere il difetto del pavimento pelvico senza aver prima cercato di correggere e di trattare la causa principale dell'incontinenza. L'altra domanda dice: dopo quanti mesi dal parto si può fare una diagnosi se i problemi non si sono risolti da soli? In realtà non c'è un tempo ben preciso dopo il quale pensare di affrontare il problema. Sicuramente
parliamo di qualche mese. Poi ci sono tutta una serie di valutazioni da fare. Ad esempio, la donna sta allattando, il fatto se c'è l'allattamento e non sono ancora comparse le mestruazioni significa che quella donna non ha ancora ripreso la sua produzione ormonale. La carenza ormonale può essere un qualche cosa di abbastanza importante nella gestione delle problematiche del pavimento pelvico e quindi pensare di ricorrere a una chirurgia prima di rivedere il ciclo mestruale potrebbe essere un tempo X che va da 1, 2, 3 mesi. Ci sono signore che allattano anche un anno e quindi sarebbe un errore pensare, procedere a una correzione. Ecco, in quel caso, ad esempio, sarebbe molto utile, e quello che vorremmo iniziare a fare qui a Pieve di Sacco, di partire in primis con una terapia riabilitativa, quindi con una serie di consigli, di manovre, di ginnastica mirata per rinforzare quei muscoli che sono direttamente coinvolti in tutta la statica pelvica e vedere se semplicemente con questa riabilitazione si risolve il problema. Altra domanda: che visite possono essere fatte per indagare il prolasso legato all'ostruzione fecale? Ecco, questa mi fa molto piacere aver ricevuto questa domanda perché diciamo può essere sufficiente una visita chirurgica con il proctologo come anche quella con il ginecologo, però c'è un esame di fondamentale importanza da fare per poter vedere appunto la pelvi nel suo complesso. È un nome un po' lungo, si chiama cisto-colpo-uretro defecografia e si può fare sia con una risonanza magnetica sia invece con una radiologia tradizionale. In pratica che succede? Che si riempie la vescica, la vagina e il retto con dei mezzi di contrasto, con dei gel, e poi si spinge come per fare la cacca, tanto per essere semplici, per capire. Allora, la visione dinamica di come si comportano tutti questi muscoli, questi organi che ci sono nella pelvi, ci dà il quadro della situazione. E quindi nel momento in cui noi abbiamo un quadro di stipsi, che è il sintomo che riferisce la donna, che faccio una gran fatica ad andare di corpo, se io non mi aiuto oltre che con la spinta, con dei lassativi, con la supposta, col clisterio, io non riesco ad andare di corpo. Allora, questo è il sintomo di partenza. Poi, praticamente, la visita ginecologica e chirurgica fatta insieme, proprio per valutare bene la situazione, e l'esame dirimente che ci dice se c'è anche un prolasso della mucosa, abbiamo fatto praticamente la diagnosi. A quel punto si passa all'intervento e mentre una volta il ginecologo, che lavorava, ripeto, da solo, faceva soltanto la correzione della plastica vaginale posteriore perché si vedeva l'ernia posteriore e quindi si correggeva solo quella, ma non si risolveva il problema perché il problema principale sta nel prolasso della mucosa. E quindi fino a quando io non risolvo, e qui entra in gioco il chirurgo, il prolasso della mucosa, non risolverò mai il problema della signora con la defecazione ostruita, anzi stringendo in alcun modo i muscoli della parete posteriore del perineo non faccio altro che far peggiorare la situazione. Quindi è di vitale, fondamentale importanza l'approccio multidisciplinare. A me hanno consigliato di fare una valutazione del pavimento pelvico perché soffro di cistiti ricorrenti. È corretto, è molto corretto, perché normalmente, allora io dico sempre, la cistite, la vaginite è come un mal di gola. Io non ho normalmente il mal di gola un mese sì e un mese no.
Se ce l'ho così spesso, ho probabilmente delle abitudini igieniche comportamentali sbagliate, oppure ho un problema a livello di tonsille, di faringe, non respiro bene, ci deve essere una spiegazione. Allora, molto spesso la cistite ricorrente è un problema di difettoso svuotamento della vescica. Quindi se la vescica non si svuota completamente, il ristagno di urina che c'è favorisce la crescita dei batteri. L'altro problema direttamente collegato è la stipsi, perché un intestino che non funziona regolarmente mi determina una quantità di batteri a livello intestinale molto elevata, che poi possono diffondersi sia a livello vaginale che a livello delle vie urinarie. E quindi anche qui sempre, ripeto, un approccio multidisciplinare e un uso corretto dell'antibiotico ci fa fare la diagnosi, e a quel punto la donna che soffre di cistite ricorrente bisogna trovare una spiegazione, perché non è una cosa normale avere. Poi nel termine di cistite ricorrente è tutto da vedere, perché ripeto, ogni mese io ho questo disturbo, la cistite, che molto spesso viene anche confusa con una vaginite, perché essendo due organi contigui molto spesso il dolore di uno viene riferito all'altro e viceversa, e quindi sentire lo specialista, fare alcuni esami più specifici, tipo un'urinocultura, un tampone vaginale, ci aiuta nel fare la diagnosi. Abbiamo ancora qualche minuto di tempo. L'incontinenza può essere dovuta anche alla fibromialgia. Sì, questa è una delle diciamo malattie che potrebbero causare incontinenza, e proprio per questo motivo appunto abbiamo anche la possibilità di avere il supporto del neurologo. Cioè, ci sarò tornato sopra tante volte, scusatemi se mi ripeto, però il problema, le problematiche del pavimento pelvico oggi nel 2021 devono essere affrontate in maniera multidisciplinare, e quindi io devo avere a disposizione nel gruppo di lavoro, nel team, una serie di persone che devono essere però non il semplice chirurgo, il semplice neurologo, ma devono essere delle persone che hanno delle particolari competenze, delle particolari conoscenze per questo tipo di problemi qui. Ad esempio, nella fibromialgia io potrei avere un difetto della conduzione dello stimolo nervoso ai muscoli, e allora lì in quel caso il neurologo, facendo l'elettromiografia, mi aiuta nel fare certi tipi di diagnosi. Uno dei casi classici che vediamo purtroppo sempre più spesso: la donna, non dico in una certa età perché può comparire anche in età piuttosto giovane, ma comunque, ad esempio, nelle malattie degenerative tipo l'Alzheimer, il classico è l'incontinenza urinaria e fecale, ma è inutile in quel caso che io cerchi di risolvere le problematiche chirurgicamente, perché il problema sta da un'altra parte, cioè è la malattia degenerativa, la demenza, l'Alzheimer, che dir si voglia, che mi determina questo ulteriore sintomo, ma in questo caso purtroppo non è suscettibile di una correzione chirurgica, e quindi sempre e soltanto lavorando tutti quanti insieme possiamo dare la miglior prestazione alla donna che ha questo tipo di problematiche. Un prolasso dovuto al parto. Negli ultimi tempi ho molta difficoltà a defecare, sento sempre un peso a livello perineale. Che controlli consigli? Ecco,
Questo è il caso classico dove ci potrebbe essere un problema di prolasso della mucosa, ad esempio in gravidanza. Uno dei disturbi classici che hanno molte donne, non dico tutte quante, ma ce l'hanno molto spesso, sono problemi legati a una congestione delle emorroidi. E questo anatomicamente perché c'è una riduzione del ritorno venoso dal basso verso il cuore, perché c'è la compressione dell'utero gravido. Generalmente, una volta risolto il problema, cioè dopo il parto, questa situazione tende a risolversi. In alcuni casi questo è soltanto l'inizio, l'anticamera di quello che succederà poi più avanti, cioè che mi porterà a un prolasso della mucosa e quindi al senso di pesantezza e a una defecazione ostruita, stipsi, che dir si voglia. Lo specialista da sentire e da valutare, ripeto, è sempre il chirurgo proctologo e il ginecologo. Meglio ancora se sono persone che lavorano nello stesso gruppo, nello stesso team, nello stesso ospedale, in modo che si riesce anche ad evitare. Uno dei problemi che ci sono solitamente è che vado dal primo specialista che mi chiede un altro tipo di esame e passano dei mesi. Poi in seguito a quell'esame c'è da fare un altro tipo di controllo, mi mandano, quindi il ginecologo mi manda dall'urologo o viceversa, e quindi si perde tante volte molto tempo per completare l'iter diagnostico perché non c'è il coordinamento tra di loro. Nel nostro ospedale siamo riusciti, ripeto, pur con tutte le difficoltà del caso, ad organizzare, e adesso spero che passeremo anche a una seconda fase ancora più operativa, dove si possa accedere direttamente a questo tipo di attività con l'impegnativa semplicemente del medico di medicina generale, e quindi non dico lo stesso giorno essere vista, fatte ecografie, controlli da tutti quanti gli specialisti, ma uscire dall'ambulatorio con un programma già fatto e un iter diagnostico che si concluderà nel giro di qualche settimana al massimo. Ecco. Mi dicono che è il momento di ringraziare soprattutto per tutte le domande che ci sono state. Adesso le principali e quelle diciamo più frequenti abbiamo dato la risposta in diretta. Poi il gruppo, l'ufficio stampa di US6 mi darà anche tutto il resto delle vostre domande e risponderò poi a breve giro, insomma, personalmente con ognuna, ma spero che sia passato un messaggio importante per la salute della donna, perché questa poi dobbiamo sempre ricordare che è una iniziativa per promuovere, per diciamo migliorare quella che è la salute, il benessere sotto tutti i punti di vista della donna, a qualsiasi età. Grazie e buona giornata a tutti.